New York New York Ma che bello il canto? Allora, la mia canzone troppo forte New York, New York Ma pensi che i canzoni, i canzoni Scalfati, scalfati E' un altro suono L'America sono troppo forte L'America ha dei politici, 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 americani O Obama Se siete proprio Brunetta In America i gettani Ci vanno messi in America Ma poi ci sono tanti Brunetta Ci sono stata a Ikea E ero nella confezione Brunetta Chi deve così perchè non è montato a Milano Ci sei chiamato a Milano proprio L'Americano, voglio Via il film americano Arrivano i poliziotti americani Ah, fanno la rapina a banca Arrivano i poliziotti americani La macchina americana che corso Voi sfruttivano la macchina americana Che saranno i poliziotti Che svolta dentro la macchina E al resto Saci acci Pure in Italia Fanno la rapina a banca I poliziotti Si parta la macchina Andate finare la macchina Perché si può sanno La macchina La macchina La macchina Svezzi C'era la macchina C'era il piloto E americani La... La... La guerra del poff La guerra del poff Noi che si accava il lato E americani Viene i missili intelligenti Era 10 parole però i cilindri c'erano americani hanno trovato una schwarze poff un generale schwarze poff un generale schwarze poff vogliono una cosa rilevano e vogliono avere la schwarze poff noi troviamo un cucciolone come chiamiamo cucciolone o zoga? no, non zoga, no, chiamiamo la Croce Rossa o la protezione animale, no, la nostra cucciolone o zoga l'americano venivano portieri, la Sara Toca andavano fregati era la battaglia da Marco, non mi era affrontata e i missi di americani erano dei Patriotti buongiorno vedono i missi che si chiamavano Tecma Tecma Gli americani sparono i vissiri dall'America, ma ne fioce a cu. Viene sparavano una lampe d'uso, tre persone vede sparavano e due c'ercivano. E' stasera. La portavozza americana era Fritz Water. Amina, mamma. Viene dei vaccini, non un po' di cinque. Un po' letto mi ha vincito, ma pure c'era un cartone di fagelbre. Amina, mamma. Amina, mamma. Amina, mamma. Amina, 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 fritz inatra. Viene dei papupo. Amina, mamma. Capò, pure l'ho fatto che ora nasce in America, e ne ho fattolo. Ad esempio, in America l'ho film, lui si incerti. Capò parlo da, tutta così, no, lui si incerti. right now. Ah, traduzione italiana. Signore e signori, come l'ho. E' proprio un fatto... E' proprio un fatto... E' proprio... E' proprio un fatto... che mi chiamavo... che mi chiamavo... in America mi chiamavo. Chi mi chiamavo? Mi chiamavo in America. Mi chiamava... Caetano, no? Che cosa dice? Caetano... gay no gay è brutto no no però non è come gay no mi chiamavo gay che è tanto amato che è tanto l'uomo oh sei andato a film porno gravi che è freddo ma che era una scelina me che non capisci